Questa è bella Buongiorno a tutti eccoci qui per una nuova pescata artificiale la conoscete già benissimo ora è diventato il mio cavallo di giottaglia il berkeley gulp speriamo che riesca qualcosa di interessante è una frottina minuscola e siamo incagliati Grazie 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 Questa è bella Questa è un altro mostro Oddio un altro mostro che è uscito di nuovo Guardate che bestia Che bestia Scura Bellissima Guardate che bella Un altro mostro Guardate che bella